Non soffre di vertigini la folgole Veregra, che si conferma un rulo compressore in casa e si consolida nelle zone alte della classifica. Anche l'Avezzano deve inchinarsi alla legge dello stadio La Croce. Zaini sceglie ancora il tridente con sbarbati sulla corsia di destra. Padovani stringe denti dopo i sei punti di sutura rimediati nel derby contro la Samb e viene sistemato a sinistra. Avezzano senza di massimo salito a Torino per vestire la maglia della primavera Juve. Poche emozioni in avvio con la folgore più intraprendente. Prima palla buona per Pollino, l'Esto a recuperare la palla in area abruzzese, tiro sul secondo palo e traiettoria che termina a lato. I gialloblu replicano subito, Padovani per Nazziconi, conclusione strozzata. L'ex Samb però si presenta al tiro sul finire del primo tempo. Destro dalla distanza che timbra il palo della porta di Davino, ma non è finita. Prima del riposo Nazziconi si guadagna una punizione dal limite che Pedalino calcia con potenza. In Fausta la deviazione della barriera. Folgore avanti. L'intervallo rigenera gli ospiti. Fuschi deve mettere il piede sulla conclusione a colpo sicuro di Bisegna. L'Avezzano spinge. Bisegna stimola i riflessi di Marani. Vola. Il duello si rinnova. Marani ancora decisivo sul palonetto deviato sopra la traversa. Zaini si copre inserendo Calvaresi nel mezzo. Lucarelli si gioca il tutto per tutto effettuando tutti i cambi. Per un contatto in aria tra Fuschi e Moro il tecnico ospite guadagna il rosso per protesta. Al 39esimo il pari sembra cosa fatta, ma Moro viene murato da Marani. Nel momento migliore dell'Avezzano parte la ripartenza del raddoppio. Padovani, ben lanciato da Traini, cavalca verso la porta e mette dentro il gol della sicurezza. Game, set e match. Folgore a quota 21 insieme al Matelica. Alzi la mano chi avrebbe scommesso tre mesi fa.